Dami un baciotto di auguri, potrai non tornare. Li stand a capo. Umi completi. Che bello essere di nuovo qua. Tu vieni da famiglia di ladri e macellari. E come tutti gli uomini colpevoli, tu vuoi riscrivere la tua storia. Ma dimentichi tutte le vite che la famiglia Stark ha distrutto. Le acque si maccheranno di sangue e verranno gli squali. Capo. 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 Il nostro corso gratuito è www.mesmerism.info www.mesmerism.info